Mi Dai Scusi Era Milu? Cosa gli hai fatto? Non ho fatto niente, sono partito di corpo nel silenzio Ha avvicciato il tappeto Si sente? E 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 Si e E E E E Si! eh, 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 eh. The Lord I've noticed a feeling, despair camps all in fronted, everythings full out of grace. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti